Rovesci, temporali anche intensi, accompagnati da grandine e forti raffiche di vento. Nuova allerta meteo in Veneto per le prossime ore. Da stasera fino alle 20 di domani, infatti, il centro funzionale decentrato della Protezione Civile regionale ha emesso un avviso di criticità idrogeologica ed idraulica, dichiarando la fase di attenzione con allerta gialla per temporali su tutto il territorio veneto, tranne sul bacino Alto Piave. Viste le previsioni, non sono da escludere l'innalzamento dei livelli della rete idrografica secondaria, il rigurgito dei sistemi di smaltimento delle acque piovane con possibili allagamenti di locali interrati e sottopassi, così come sono possibili inneschi di frane colate rapide. Proprio le frane sono l'emergenza con la quale stanno facendo i conti i sindaci delle zone collinari della Marca, alle prese con una pesante conta dei danni. Da lunedì riprenderemo di nuovo la conta dei danni, perché ancora non siamo ancora riusciti ad avere un quadro completo, però devo dire che questa cosa delle frane inizia a essere davvero un problema per le casse del comune, ma per tutti noi, per i cittadini e per chi comunque ha degli appezzamenti di terra in collina. Ormai non le conto neanche più da quante sono fra frane in luoghi pubblici e in luoghi privati, ma sono davvero tante. Tra i 500 e gli 800 mila euro i danni causati dalle frane nel solo comune di Farra, a colpire un patrimonio, quello collinare, che ad ogni ondata di maltempo mostra la sua fragilità. Bisogna che vengano assegnate ai comuni delle risorse importanti, perché siamo stufi di dover passare mesi e mesi in attesa di autorizzazioni, di burocrazia, e intanto la situazione può solo peggiorare. Dare ai comuni le risorse necessarie per intervenire nell'immediatezza è la richiesta che arriva da questi territori. Noi che abbiamo la conoscenza del territorio e sappiamo dove sono i punti critici, possiamo intervenire sì, non ci bastano le risorse, non possono essere sempre solo i comuni che si fanno carico di quelle che sono le situazioni di difficoltà e di pericolo ogni volta. È un'idea di un commissario, magari un sindaco che faccia anche da commissario per l'emergenza UNESCO? Ma sì, quella può essere un'idea se questo comporta il fatto di sburocratizzare e di dare la possibilità sia ai privati ma anche ai comuni di intervenire subito. Perché, come ripeto, se io devo aspettare 6 mesi, un anno per avere delle autorizzazioni, fare i progetti, avere i calcoli, trovare i soldi, allora la storia è finita.